Ricorda, ragazzo, la guerra passata, anche se né tu e né io l'abbiamo vissuta. Ricorda, ragazzo, quello che gli altri hanno patito e che i nostri padri ci hanno raccontato. Quello che gli uomini hanno inflitto ai propri simili senza pietà, neppure per chi era appena nato. Vecchi, bambini, donne e uomini che come colpa li si accusava di essere nati ebrei. Essi venivano, ricorda ragazzo, strappati dai letti mentre dormivano, mentre mangiavano, mentre pregavano, semplicemente mentre vivevano. La loro colpa? Essere custodi delle proprie radici, come tu oggi lo sei delle tue. Ricorda, ragazzo, di non odiare coloro che sono da te differenti. Oggi le guerre le vedi in TV. Sei già abituato a vedere i massacri che sono dati in pasto ai tuoi occhi, rendendo la guerra una cosa banale, una routine di tutti i giorni. Ricorda, ragazzo, la vita non è banale. È il più grande valore che ognuno possiede, è un dono prezioso, difendilo. Sì, ma con amore. La guerra non serve se dopo si muore. La morte non è di suo pari valore. Ricorda, ragazzo, ricordi il valore a quelli che un giorno racconterai l'orrore, per insegnare loro di amare e non odiare. Se vuoi che il mondo in meglio possa cambiare.